Adesso voglio qui sul palco Idra e Redrum e andremo a sancire chi sarà il campione di questa Verbal Jungle. La modalità è molto semplice, i due freestyler partiranno a cappella senza beat, il nostro direttore d'orchestra Masta 5 farà partire il beat dopo qualche scambio e poi andremo con il classico giro della morte per vedere chi resta in piedi. Tutti insieme raga, chi parte? Io. Parte Redrum. Io. Ciao raga. Si inizia così. Yes, senza beat. Tutti insieme raga. 3, 2, 1, tempo. Un annuncio. Funky Nano vuole toccare la pancia di Masta 5 perché è il capo del rap. A differenza del padre di Idra che non voleva toccare la pancia di tua madre mentre era incinta di te. Era incinta di me, ancora che parli, sui quattro quarti non sei mai stato letale. Per capire chi quella cintura se la deve meritare, basta vedere la differenza tra la mia e la sua semifinale. La mia e la tua semifinale, quella che neanche tu sei riuscito a meritare. Io ci voglio credere, non son letale, son letame, perché dalla merda un albero riesce sempre a crescere. Non ci vogliono delle rime assurde per battere uno scemo con lo smalto sulle unghie. Aspetta un attimo, auknapiomofobic guardandolo. Che skills, auknapiomofobic, I can be your bitch. Sfigato, lo smalto sulle unghie non se l'è mai messo perché altrimenti si sarebbe rovinato tra la X e il quadrato. La X e il quadrato, ma a me non mi importa. Sto in camera e se ci sei te, chiudo la porta. Un pugliese che fa outing senza una gamba rotta. Non ci sono più i genitori di una volta! Eccolo! Il solito omofobico, stronzo e dislessico! I genitori di una volta non ci sono più perché ci sono i genitali che compensano! I genitali che non pensano, che compensano, come Frankie, quelli che ben pensano. Non hai capito, compare, che tutti quanti, compreso Frankie, di te pensano male. Di me pensano male e immaginate che cazzo me ne può fregare. Quelli che ben pensano, aspetta la riprendo perché sono quattro adesso, coglione. Quelli che ben pensano è il nome di un pezzo, io i pezzi li chiamo per nome. Vaffanculo la cocaina, quella merda non si deve toccare. Rosso di capelli, golloso di uccelli, ed è per questo che è diventato bisessuale. Bisessuale, perché gli piace il vaginale anche l'anale. Cosa vuoi che dica? Non tocco più la cocaina perché ho scoperto la figa. Scoperto la figa, non me ne frega un cazzo. Ogni volta che repo a questo lo sguardo. In Italia c'è la mala sanità, ma dopo il tuo parto! Nella tua figa, compà, c'è la mala sanità. E se il mio cazzo ti scivola dentro è come il raffreddore, colpa dell'umidità! Dell'umidità! Io sfido questi qua che sono degli sconosciuti. Da quando mi ha sfidato a me mi chiamano Idra, a lui lo chiamano mimetica di Call of Duty. È vero, sto pezzo di bastardo ha fatto una rima del cazzo. Mia mamma ha sbloccato le mimetiche di Call of Duty. Ecco chi è il fantasma che mi porta il piatto. Che mi porta il piatto, io me ne sbatto quando sto dentro al cypher. Ragazzi, una domanda ai freestyler: quanto devo darvi per riavere Iger? Per riavere Iger? Questo veramente vuole fare barre, idiota! Vuoi il pugliese coi flussi? Ti fa paura quello con la pistola? No, ti fa paura proprio il pistola! E sei proprio tu in persona! È lui in persona, se parlo di merda lui la impersona! Questo io lo scavo! Perché dice il pistola, rappa da regione come un toscano, infatti lo chiamano il pistoia! Il pistola, baci cauto, faccio freestyle, ti straccio l'autostima, in ogni rima di al tuo amico che Idra è tornato più forte di prima! Idra è ritornato? E io che cazzo me ne son fregato!
tu stai messo male, mi stracci l'autostima. Nel suo caso non ho nulla da stracciare. Nulla da stracciare, porca vacca. Finalmente sei riuscito a fare una rima esatta. Non hai capito che in questa finale sei soltanto l'intermezzo tra una mia quartina e l'altra. Una tua quartina e l'altra. Ma veramente parla sta baldracca. Te l'ho detto, perché io sono titano come Crono e oggi occupo il tuo tempo. Ma quale tempo, che al massimo sei mio figlio? Io non vinco, io umilio. Questa qua è una storia al limite. Io non ho avversari, ho soltanto vittime. Vittime, anche io ce l'ho, è una questione di indole. Tu sei tra gli astratti sfigati. Lui non umilia, Emilia, lo faccio a strati. Peccato che non hai detto un cazzo. Hai tirato sulle maniche ma non hai estratto l'asso. Dentro il mio culo non ci entri, manco se azzecchi la password. La tua tipa vuole una coccola. Non si limita ad essere una zoccola. Io non estraggo l'asso, estraggo la regina di cuori. Questo è Alice in Borderland. Non parlare della mia tipa, sti cazzi. Tanto ho risaputo che ti piacciono i maschi. Con me non può tradirti. Ti dico basta, sono bastard come vuol dirti. Mi piacciono i maschi, ma com'è che mi piacciono i maschi e scopo più di te? Arrivo al sodo, mi piacciono i maschi, la mia troia si sente un uomo! La tua troia si sente un uomo, su questo suono dici una cosa oscena. Scopi più di me ed è facile, perché per scopare i maschi non devi offrirgli la cena! Che bello! Devo offrirgli i giochi alla PlayStation! Ci puoi credere? Ti sborro in faccia e scopri la fluidità di genere! La fluidità di genere, la rima improvvisata! Sono retro, faccio un'altra rima più malata! Ogni mia rima sarà buffonata! Ma portatemi sti soldi e finiamo sta cagata! Sta cagata, frate, che ti credi? Io che esco la spada tipo Jedi! A questo lo chiamo Milady. Mi sembra un DJ che ha cominciato ieri. Cominciato ieri, ma questo deficiente non può battere Hydra, che è il più forte di sempre. Oggi ho fatto vedere che la nuova generazione per me non è una preoccupazione. Basta, nuova generazione a me non riguarda. Portiamo un anno di differenza, ma te le tipe portano diffidenza. Portano differenza, ma guarda, questo è ciò che ha detto questa bastarda. Lui mi ha detto, guarda, non sei nuova generazione perché dalla barba gli anni ne almeno 80. Compa, Masuka, ancora vuoi fare la dura? Mi chiami bastarda al femminile, perché se ti caccio il cazzo lo sai faccio paura. Fai paura? Ma sei serio? Non mi fai paura, ho 1000 euro. Non hai capito la situazione logica. Puoi venire a picchiarmi che mi compro 4 bodyguard. Comprati 4 bodyguard. È una situazione comica e sti cazzi. Vuole perdere la verginità. Prende 4 bodyguard, tutti per penetrarti. Tutti per penetrarti, sto coglione. Io lo smerdo ogni volta che faccio improvvisazione. Non ha capito che questa sfida non è Hydra contro Retrum, ma Hydra contro il sudore. Boom! Mettiamo questa cintura al campione, giuria, siete d'accordo? La giuria ha espresso il suo voto e quindi vorrei da tutti quanti un bel 10. Il vincitore della cintura e il nuovo campione della Verbal Jungle è Hydra! Nuovo campione Verbal Jungle 2023!